20.000 posti di lavoro persi in Veneto dall'inizio del 2012, numeri da incubo come quelli delle vite umane perse per i crediti inesigibili o per i prestiti bancari negati. Il Partito Democratico oggi da Padova ha lanciato il suo SOS alla Regione insieme alla CGIL. Alla Regione avevamo chiesto che uscisse dalle cose generiche, che fosse in grado di mettere in moto risorse, orientamenti, indirizzi, che costituisse anche una sorta di task force a livello regionale in cui fare il monitoraggio dei punti di crisi e vedere come si affrontano. Alla vigilia della seconda conferenza nazionale sul lavoro che si terrà a Napoli il 15 e 16 giugno è il PD ad affrontare la questione lavoro in Veneto, dove emergono tante contraddizioni come ad esempio gli annunciati e poi ritirati 1.000 esuberi alla Safilo. Il PD si chiede dove siano le strategie della Regione sul lavoro. Sono sicuro che l'attuale governo regionale a guida Zaia abbia in mente esclusivamente un'attività di assistenza sociale per i licenziamenti, non ha in mente politiche industriali. Intanto la riforma del lavoro del governo Monti passerà in Parlamento con una certa tranquillità. Lo dice convinto l'ex ministro Treu, d'accordo con la collega Fornero sul controllo della produttività nella pubblica amministrazione. Io credo che sia una responsabilità soprattutto dei dirigenti e premiare chi funziona meglio, non demoralizzare i pubblici dipendenti che sono stati attaccati dal precedente governo ingiustamente, anche questa è una grossa sfida.